voglia di western in una perfetta ambientazione country rivive il mito della birra cowboys e cowgirls sceriffi stalloni da domare mandri e da seguire al pascolo animali da catturare collaso bistecche da arrostire sulla brace e da negare nella birra rigorosamente bex tre giorni imperdibili da vivere quali pionieri del far west per gli amanti della bionda simbolo di gusto e di buoni sapori si birra 2014 il 31 maggio 1 e 2 giugno contrada beneventano modica buoni sapori si birra Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.